Fa la nanna, che nel sonno non vedrai tante infami e tanti guai che succedono nel mondo, tra le spade e i fucili degli popoli civili, tra la gente che se scanna per un matto che comanna, che se scanna e che s'ammazza a vantaggio della razza o a vantaggio della fede per un Dio che non se vede ma che serve da riparo al sovrano macellaro, che sto covo d'assassini che c'ensanguina la terra lo sa bene che la guerra è un gran giro dei quadrini che prepara le risorse per i ladri delle borse. Fa la nanna, cocco bello, finché dura sto macello, fa la nanna che domani rivedremo li sovrani che se scambiano la stima, boni amici più di prima, so cugini e fra parenti non se fanno complimenti, torneranno più cordiali i rapporti personali e riuniti fra de loro senza l'ombra du rimorso, se faranno un ver discorso sulla pace e sul lavoro per quel popolo coglione risparmiato dal cannone. Trilussa 1914, prima guerra mondiale. Grazie a tutti.